Tra 1416 e 1417 il frate Giovanni Bertoldi di Serravalle, borgo vicino a San Marino nell'entroterra riminese, mentre partecipava al concilio di Costanza, tradusse in latino la commedia, favorendone la conoscenza fuori dall'Italia, in particolare in Germania e nel nord Europa, la prima di innumerevoli traduzioni. Domenico Francolini, intellettuale riminese, tradusse in dialetto romagnolo le terzine dantesche dedicate a Paolo e Francesca e compose una serie di sonetti, a loro dedicati, sempre in dialetto, pubblicati nel 1924.